sappiamo. È un edificio ordinario. 4 giorni di esercitazioni per i vigili del fuoco del Friuli Venezia Giulia, tra gli scenari simulati quelli di un terremoto e di un'alluvione. Martedì 14 maggio si è tenuta un'esercitazione nazionale per i posti di comando nella quale sono state ipotizzate 2 scosse di terremoto a Udine e a Pordenone, testate le procedure di allertamento e invio di più colonne mobili con squadre inviate da tutti i comandi regionali e non solo. Per testare i tempi di risposta effettiva dell'allertamento e partenza delle squadre sono stati fatti partire a sorpresa alcuni moduli verso le località colpite dal sisma. Allestito anche il campo base nel parco del Rivellino ad Osoppo, che in caso di bisogno dovrebbe ospitare il personale. Il 16 e 17 maggio invece si è tenuta un'esercitazione in cui è stato simulato un terremoto nelle zone colpite dal sisma in Friuli nel 1976 e un'alluvione a Pordenone. La finalità di questa esercitazione, cui hanno partecipato i pompieri dei 4 comandi regionali, Protezione Civile e Università di Udine, era quella di testare sul campo le applicazioni per il triage delle strutture e degli stabili nelle zone colpite da un sisma, con invio dei dati a un centro di raccolta dove, elaborando le informazioni, vengono definite le zone rosse. Nel pomeriggio del 16 maggio si è quasi passati invece dalla simulazione dell'alluvione a Pordenone alla realtà, in quanto le forti piogge hanno dato corso a un'emergenza reale. Noi niente, tutto quello che ci verrà richiesto lo potremo